essere qui oggi il direttore Plus 24 Nicola Borzi, che mi manda nella serata di venerdì la seguente mail che vi leggo e poi la relazione che cercherò di sintetizzare. Mi dispiace, ma non sono assolutamente in condizione di presenziare l'appuntamento di domenica 28 al festival. Mi dispiace moltissimo e mi scuso con lei e con tutti gli organizzatori. Quindi per problemi di salute non è qui. Io comunque lo ringrazio per la relazione che ci ha inviato. Ringrazio gli altri relatori oggi qui presenti, il professor Stefano Miani dell'Università di Udine e l'avvocato Barbara Puschiasis. Cercheremo di trattare questo argomento del risparmio tradito. Io mi limiterò soltanto a leggere in maniera sintetica la relazione del dottor Borzi e poi lascerò la parola agli ospiti di questa mattina. Il dottor Borzi inizia richiamando quello che abbiamo anche noi scritto sul nostro opuscolo, ovvero sia l'articolo 47 della Costituzione, che dice: la Repubblica incoraggia e tutela il risparmio in tutte le sue forme, coordina e controlla l'esercizio del credito. Il dottor Borzi poi approfondisce questi termini, questi verbi della tutela e del controllo e dice: purtroppo, forse a partire proprio dall'accostamento formale tra la tutela del risparmio e il controllo dell'esercizio del credito, il conflitto tra questi due principi, sempre più centrifughi, si fa sentire, specie da quando, dopo la crisi finanziaria globale del 2008-2009 e dopo la crisi del debito sovrano del 2011, gli interessi dei risparmiatori da un lato e quello del sistema bancario dall'altro si sono fatti ancora più confliggenti. Ancora prima dell'entrata in vigore del recepimento della direttiva europea del bail-in, scattato con il 1 gennaio 2016, la risoluzione delle 4 banche salvate il 22 novembre 2015 ha rappresentato un unicum nella storia del diritto nazionale. L'onere del salvataggio delle banche non gravava più solo sull'erario e sui fondi di tutela del sistema, ma veniva spalmato sugli investitori. Etruria, Marche, Cariferrara e Carichieti sono state soltanto l'hors d'oeuvre, ovvero sia l'antipasto. Il gravissimo scandalo di Montepaschi, con una quarantina di miliardi di euro allocati in strumenti finanziari, i cui scambi sono congelati dal 22 dicembre scorso, i dissesti paralleli della ex Popolare di Vicenza e di Veneto Banca, che hanno azzerato azioni in mano a oltre 200.000 soci e che in queste ore tornano drammaticamente sub iudice, sono solo gli ultimi anelli di una lunga catena. Secondo i dati raccolti dall'Associazione dei consumatori negli ultimi 33 anni, una lunga lista di scandali finanziari, bancari e industriali hanno mandato in fumo 108 miliardi di euro, 108 miliardi di euro, riducendo sul lastrico oltre 2 milioni di famiglie. Sono ben 48 i crack e i dissesti monitorati dall'Associazione dei consumatori. A 31 dicembre 2005 Montepaschi Siena capitalizzava in borsa 12 miliardi,2 di euro. Dopo una serie di aumenti capitali che hanno rastrellato risparmio e risorse per circa 20,5 miliardi di euro, quindi il totale fa 12,2 più 20,5, 32 miliardi e 7, oltre all'emissione di obbligazioni subordinate vendute allo sportello, anche al pubblico dei piccoli risparmiatori, dopo aver bruciato decine di miliardi nel decennio. Ora la Banca di Siena ha bisogno di ulteriori 9 miliardi di fondi pubblici per non fallire. E vado velocemente in sintesi, fa 3 considerazioni sulla Banca Popolare di Vicenza, guidata per lustri da Giovanni Zorin, e di Veneto Banca, capitanata da Vincenzo Consoli, che hanno bruciato 18,9 miliardi di euro a danno di 210.000 azionisti. Questo in estrema sintesi è il quadro di premessa.
Ecco, lui fa 4 considerazioni, io cercherò di sintetizzare perché non è gradevole da parte vostra ascoltare una relazione che duri un quarto d'ora, da parte mia riportando quello che sarebbero state le considerazioni a braccio del dottor Borzi. Lui fa 4 considerazioni e precisamente uno sulla legislazione, uno sulla politica, uno sulle autorità di controllo e una sulla cultura e l'educazione finanziaria che manca. Andrò in estrema sintesi. Partiamo dal primo punto che lui analizza, il problema della legislazione. A suo modo di vedere, la legislazione si è accavallata. In tema di risparmio e di indirizzo del mondo del credito, negli ultimi 20 anni ha subito un'alluvione di provvedimenti. Dopo l'epoca delle riforme strutturali degli anni 90-98, con le leggi Amato, Dini, Ciampi, si è passati ad interventi sempre più ravvicinati e di carattere estemporaneo, spesso utilizzando proroghe e decretazioni d'urgenza o delegata. Il ricorso alla decretazione specie d'urgenza si è fatto poi frenetico dopo la crisi finanziaria e quella del debito sovrano del 2011. La decretazione si è fatta ancora più sincopata e scordinata dopo il 2015. Anche quando la decretazione avrebbe potuto portare benefici, come nel caso della riforma delle banche popolari decisa da Renzi nel 2015, le forme di comunicazione della decretazione, anticipate alla direzione nazionale del PD e sui media, e i limiti dimensionali sul totale degli attivi entro i quali è stata stabilita l'obbligatorietà della trasformazione in SPA hanno causato effetti distorsivi. Esemplare il rialzo dei titoli di Banca Popolare Etruria tra l'annuncio della riforma alla direzione nazionale del PD e il commissariamento della banca da parte di Banca d'Italia. Questo intervallo scattato dopo 5 settimane con un più 52% di quotazione. La sua considerazione è cui prodest, a chi è giovato questo? Altre considerazioni di questo tipo sulla legislazione, lui dice: per fare ciò le banche avrebbero dovuto innanzitutto interrompere, lui usa questi termini, tra virgolette, la narrazione del, aperte virgolette, sistema creditizio solido. È passato sistematicamente questo messaggio che il sistema creditizio, penso, queste sono considerazioni mie personali sulle quali chiamo a conferma i relatori o a smentirmi, nell'immaginario collettivo sui media passava sempre questa affermazione che il sistema creditizio italiano era diverso dagli altri, non aveva bisogno di interventi, aveva ratios patrimoniali a posto. Questo era quello che, con mie parole, se sono corretto nell'interpretazione, Borzi dice la narrazione del sistema creditizio solido. E avrebbero dovuto chiamare non gli obbligazionisti ma gli azionisti a più corposi aumenti di capitale. Oppure lo Stato, sinché era possibile in base alle normative europee, dunque entro il 2014 come hanno fatto altri Stati, prima del varo della direttiva sul bail-in, a fare la propria parte per sostenere. Ma lo Stato era già in difficoltà, visto il dissesto dei conti pubblici e la mancanza di risorse, o il loro dirottamento a beneficio di misure più popolari o elettorali, e la politica italiana troppo impegnata a trattare con la UE altre dilazioni, altre proroghe al patto di stabilità. Questa è in estrema sintesi la prima considerazione sulla legislazione che si è accavallata. Secondo punto della relazione del dottor Borzi: la politica ha continuato a giocare troppi ruoli a suo modo di vedere. Il processo di privatizzazione di larga parte del sistema bancario nazionale, avviato da Amato con la riforma del 1990, ha fatto uscire il governo dalla porta delle banche
ma la mancata attuazione delle riforme successive, in particolare di quella di Ciampi del 98, ha consentito alla politica, non tanto quella nazionale, ma quella locale e territoriale, di rientrare nelle banche, tra virgolette, privatizzate. Dalla finestra sono rientrate, utilizzando il, usa tra virgolette, cavallo di Troia delle nomine nelle fondazioni bancarie. Esemplare in questo panorama il caso della Fondazione Monte Paschi Siena, la cui composizione era tale da sottoporne il controllo ad una maggioranza di membri nominati dagli enti locali e territoriali, Comune e Provincia di Siena. Questo era il secondo aspetto della relazione. Terzo punto affrontato dal dottor Borzi: le autorità di controllo non hanno fatto sistema. Banca d'Italia e Consob da troppi anni sembrano più attente a salvaguardare la propria funzione piuttosto che ad adempiere ai propri doveri istituzionali. Nonostante abbiano ceduto lo scettro della vigilanza alla Banca Centrale Europea, la Banca d'Italia continua a risentire dei propri conflitti di interesse nell'indirizzo del settore bancario da un lato e di partecipazione degli istituti di controllo dall'altro. Ultimo punto, perché ripeto devo andare in assoluta sintesi, è la mancanza di una vera cultura nell'educazione finanziaria. Lui usa termini forti, dice: in un paese a tutelare i risparmiatori non possono essere sempre le leggi, le autorità di vigilanza, i regolamenti, i sindacati di categoria, le associazioni degli utenti, i tribunali e gli avvocati. La prima tutela è l'autotutela, quella che deriva da una conoscenza anche imperfetta del mondo della finanza, del sistema del risparmio e dei suoi strumenti. Ma in un paese nel quale il fenomeno dell'analfabetismo funzionale è pervasivo, dove ben pochi seguono i media generalisti, immaginiamo quelli specialisti, con tassi di educazione finanziaria vicino ai minimi mondiali, dove 1/6 del prodotto interno lordo ogni anno circola in nero, nel sommerso o nell'illegalità. Cosa si può fare? E qui io chiudo con le considerazioni che potete trovare sul nostro sito del Festival Costituzione, andando nella sezione Mediateca, una vita spesa per la legalità. L'incontro di alcuni mesi fa del dottor Giancarlo Caselli dà un numero al minuto 64 di quel video, 1:04, voi troverete questo numero che poi si apre in altri 3 numeri. Il dottor Caselli dice 330 miliardi, che ad un'aliquota media IRPEF del 30% significherebbe un gettito di 100 miliardi all'anno. Come sono formati, a proposito di questa comportamento sicuramente non corretto di una larga parte della società italiana? 330 è così articolato, a detta del dottor Giancarlo Caselli: 150 miliardi in nero, 150 miliardi di mafia, 'ndrangheta, camorra e sacra coronita e altri ovviamente di questo tipo, 120 di nero e 60 di corruzione. Allora, se noi azzerassimo o portassimo sicuramente a cifre molto inferiori i 150 miliardi della criminalità, i 120 del nero e i 60 della corruzione, certamente non saremmo nella situazione in cui siamo. Quindi, a detta del dottor Borzi, c'è anche un problema di cultura, ovviamente, dei comportamenti ed educazione finanziaria che non c'è. Questo in estrema sintesi è il contributo del dottor Borzi, che comunque ringrazio anche se oggi non è potuto essere qui con noi. Cedo la parola all'avvocato Puspiasis per le sue considerazioni. Grazie. Buongiorno a tutti, ringrazio per l'invito a questo interessantissimo convegno e non posso che prendere atto appunto delle parole di chi mi ha preceduto, ma posso assolutamente portare sia la testimonianza di quello che stiamo vivendo sia una riflessione sulle tematiche che sono state affrontate. Appunto, vengono fatte delle riflessioni su 4 macrofiloni. Io vorrei riassumerli in questo modo: forse la colpa di quello che si sta verificando è un po' la colpa di un sistema,
di un sistema che non è stato pronto per cercare di fare una riflessione su dove doveva andare il nostro sistema bancario, su cosa si voleva tutelare nel nostro sistema bancario e di conseguenza nella nostra economia e nella nostra società, e alla luce di questo appunto adottare delle riforme tempo per tempo che non ci portassero invece ad affrontare delle soluzioni di emergenza come quelle che oggi stiamo vivendo, ma che, come ben ricordato, abbiamo vissuto anche nel corso dei passati anni. Quindi parto dall'ultimo punto. È vero che in Italia c'è un tasso di non cultura finanziaria da parte degli utenti del sistema finanziario, ma mi permetto di dire anche che molto probabilmente questa ignoranza negli strumenti finanziari, quindi questa mancanza di educazione, forse sia assolutamente voluta dal sistema. Sia voluta per non far comprendere al cittadino che cosa in realtà si stava e si sta attualmente verificando. Purtroppo i crack, io li chiamo così perché in realtà se interroghiamo i vari risparmiatori, insomma, ci troviamo davanti a delle storie di persone che hanno già perso tutto. Quindi vari crack o crisi bancarie e finanziarie che oggi stiamo affrontando rivelano un'impotenza di un sistema, un'impotenza di un legislatore e un'inadeguatezza di un legislatore che a far corso dagli anni 90 non è stato in grado di precedere poi delle tappe che invece adesso si trova ad affrontare con assoluta urgenza. Inadeguatezza dei sistemi di vigilanza, perché pur essendo la Consob deputata alla tutela anche della posizione del risparmiatore attraverso la sua attività di vigilanza, ad oggi non è riuscita a prevenire dei comportamenti assolutamente distorti che hanno creato gravi danni agli utenti, ma anche una responsabilità, e lo voglio sottolineare, della Banca d'Italia. In realtà la banca, molti dicono, alla luce del testo normativo, la Banca d'Italia non è stata pensata per tutelare l'utente del sistema bancario, ma la funzione di Banca d'Italia è anche quella di vigilare al fine di mantenere una stabilità del sistema e affinché questa stabilità venga garantita alla luce del rispetto della normativa del settore. Però non possiamo non osservare come, ad esempio, le ultime vicende di Banca di Vicenza e Veneto Banca traggono spunto proprio da gravi violazioni del sistema della normativa sul sistema bancario e finanziario. E queste violazioni purtroppo vanno ad evidenziare anche una gravissima inadeguatezza dei management del settore bancario. Chiaramente non è un discorso generalista, perché ci sono realtà bancarie che effettivamente stanno funzionando e sono di lustro nel nostro paese, però purtroppo i danni che mi permetto di dire i cattivi stanno determinando anche nel rapporto di fiducia tra l'utente e il sistema bancario vanno a ripercuotersi anche sugli istituti che effettivamente stanno operando nel rispetto della normativa. Quindi è impensabile, e questo deve essere ben chiaro, che non si tenga conto in un percorso di riparazione di quello che si sta verificando, di cercare in primis di andare a recuperare quel rapporto di fiducia tra l'utente del sistema bancario, e quindi parlo sì dei consumatori ma anche delle imprese, verso
le banche e quindi gli operatori. Perché? Perché senza fiducia purtroppo non si va da nessuna parte. Noi come associazione dei consumatori purtroppo lo stiamo verificando di giorno in giorno. La gente sta tirando fuori i propri risparmi dalle banche. La gente non sta investendo, la gente sta mantenendo i soldi sui conti correnti, su depositi vincolati. Stanno cambiando quindi le abitudini di risparmio. Stanno cambiando le abitudini di risparmio chiaramente a danno dell'intero sistema economico e quindi non si può andare a pensare che possano essere calate delle riforme o delle soluzioni dall'alto senza un coinvolgimento diretto anche dell'utente. Oggi, soprattutto per le due banche venete, per Monte Paschi, insomma, la partita parrebbe già definita. Però per quanto riguarda le banche venete si sta parlando di una possibile ricapitalizzazione da parte dello Stato, al fine di poter prevenire un eventuale intervento di misure di bail-in. In tutto questo processo di discussione tra governo, banche e Commissione europea, il consumatore ad oggi non è stato ancora sentito. Ricordiamo che la procedura per autorizzare un aiuto di Stato prevede la possibilità da parte della Commissione europea di sentire i vari soggetti che operano nel mercato e quindi anche il consumatore che quindi in questa partita non è più un soggetto passivo e non lo vuole più essere un soggetto passivo in questa partita, ma in tutte le altre partite, parlando dell'energia, della telefonia. Il consumatore in questo caso più che mai vuole rappresentare quelle che sono le sue istanze affinché non ci si ritrovi a vedere iniettato del denaro pubblico all'interno di due istituti che ad oggi sarebbero tecnicamente falliti, per poi rivederci tra qualche tempo nuovamente ad affrontare, sempre per questi due istituti o magari anche per altri, una nuova crisi che magari fa ripensare a una nuova ricapitalizzazione sempre pubblica. Quindi il concetto che assolutamente deve passare e che deve diventare poi sistemico il modo di operare e di addivenire a delle scelte sia a livello europeo che a livello nazionale è che nel processo decisionale venga coinvolto anche il consumatore attraverso le proprie rappresentanze. Come Federconsumatori noi appunto abbiamo richiesto alla Commissione europea di essere formalmente sentiti per uno, descrivere qual è la situazione, perché forse non è ben presente agli operatori del settore sia a livello istituzionale che a livello economico, quali possono essere gli effetti sia sul territorio ma anche a livello europeo di un'eventuale applicazione delle misure di bail-in su queste due banche. In primis per gli effetti economici che ne possono derivare, quindi per l'impoverimento di una determinata area geografica, un impoverimento sia dal punto di vista del settore imprenditoriale che dal punto di vista invece dei cittadini. Ma dall'altra parte una grandissima sfiducia che poi si va ad ingenerare a livello europeo, mi permetto di dire, nel settore bancario. Il cittadino e le imprese si sentiranno non più sicuri di riporre i propri denari all'interno degli istituti bancari. Questo lo stiamo verificando oggi più che mai, ma deve esserci un'inversione di tendenza.
Altrimenti oggi parliamo delle crisi di alcune banche, domani parleremo delle crisi di altre banche. Quindi sempre nelle intenzioni della nostra associazione è quello di andare a indicare alla Commissione europea quelle che possono essere delle condizioni in base alle quali concedere gli aiuti di Stato. Perché in passato ci siamo trovati, non in Italia ma in altri territori, davanti a procedure simili rispetto a quelle che oggi stiamo affrontando, dove la Commissione europea ha autorizzato la ricapitalizzazione da parte dello Stato, vincolando la ricapitalizzazione a determinate condizioni. Queste condizioni hanno sempre riguardato l'aspetto commerciale della banca e hanno riguardato l'impiego dei dipendenti nella banca. Quindi non veniva mai tenuta in debita considerazione invece il rapporto tra la banca e il consumatore. Quindi quello che oggi noi andiamo a richiedere è che l'aiuto di Stato venga concesso, perché è essenziale anche per mantenere una ricchezza di un territorio geografico e mantenere attivo un motore economico dell'Europa, ma anche per rinsaldare il rapporto di fiducia. Ulteriormente quello che si chiede ormai a gran voce è che possano essere separate le attività commerciali dalle attività d'affari delle banche, che venga data preminente importanza proprio nell'interesse della collettività tutta l'attività che la banca svolge, che può essere qualificata di interesse economico generale. Ci sono già delle misure in discussione, ad esempio, per poter andare a garantire dei costi, dei conti correnti a costi assolutamente irrisori, per rendere accessibili a tutti quindi alcuni strumenti bancari che ormai sono imprescindibili nella vita quotidiana di ciascun cittadino. Pertanto io poi mi fermo e passo la parola, poi magari ci sarà la possibilità di fare delle repliche e aprire una discussione, e anzi credo che questo possa essere un momento anche di interazione tra tutti noi. Però ecco, ritengo che oggi più che mai il concetto di fiducia debba essere centrale. Un intervento di ricapitalizzazione statale che non vada a imporre alle banche degli strumenti per poter andare a recuperare questo rapporto di fiducia è un intervento di ricapitalizzazione che probabilmente non porterà da nessuna parte, sarà unicamente a tempo. Quindi l'auspicio è che in tutta questa partita il ruolo del cittadino consumatore possa affermarsi in maniera importante per far capire che non è più un soggetto passivo del mercato, ma, come lo sta dimostrando, è un soggetto che può andare a determinare il mercato. Grazie Avvocato Buschiasi. La parola al Professor Stefano Miani, docente di Economia degli intermediari creditizi all'Università di Udine. Grazie, buongiorno. Io cercherò di fare alcune scene, diciamo, cioè toccherò 2 o 3 temi, magari non perfettamente collegati uno all'altro, anche se in realtà lo sono, ma non in modo abbastanza evidente. Parto dall'ultima cosa che ho sentito. Serve ricapitalizzare queste banche con i soldi pubblici o, traduco in linguaggio mio, o sono soldi buttati via? Questa è una bella domanda. Se dovessi rispondere distinto, direi che sono buttati via.
queste banche che hanno problemi e quindi è importantissimo evitare salvarle oppure no? In questo momento nel mondo del credito, in Italia, in Europa, un po' nel mondo, c'è un eccesso di capacità produttiva. Ci sono troppi sportelli, ci sono forse troppe banche, ma non è un problema di numero, è un problema di rete distributiva, di prodotti, eccetera. Quindi anche se le banche che non vanno bene non ci fossero, non ci sarebbe una carenza di servizi bancari. Questo è un dato abbastanza pacifico. Qualche volta il rischio è che i salvataggi servono più che altro a salvare quelli che sono in crisi, cioè dipendenti delle banche, qualche soggetto che ci lavora dentro non da dipendente e non vuole mollare il giocattolo. Comunque questa era solo una battuta. Io inizierei il mio discorso da una constatazione che mi serve poi per fare un ragionamento. Io ho studiato negli anni tutte le crisi bancarie che ci sono state dall'unità d'Italia ad oggi in Italia e vi assicuro che sono moltissime, solo che quasi nessuno lo sa. Ce n'è alcune molto famose che sono state sui giornali, tutti conosciamo, la banca romana, la crisi che ha portato alla nascita dell'IMI e dell'IRI, quindi le tre banche di interesse nazionale, Comit, Credito Italiano e Banca di Roma. C'è stata la crisi della banca di sconto, più o meno nello stesso periodo. Andando ad anni più recenti, vi ricorderete del dissesto di Sindona, del dissesto di Calvi, Banco Ambrosiano. Probabilmente vi ricordate del dissesto di Napoli, del Banco di Napoli, ce n'è stato più di uno. Vi ho citato le cose che più o meno, andando un po' a guardare, quasi tutti trovano. In realtà in mezzo a queste cose, che sono quelle più eclatanti, ci sono stati tantissimi altri dissesti in Italia, solo che nessuno se ne è accorto. Se noi volessimo fare un esercizio empirico e andassimo a vedere nel passato, ma neanche lontanissimo, ogni volta che uno sportello bancario cambiava nome c'era un'altissima probabilità che ci fosse sotto un dissesto. Non sempre, ma moltissime volte. Il problema è che la gestione dei dissesti nel nostro paese, in qualche caso con qualche similitudine con altri paesi, ma sempre meno, veniva gestita in modo, oserei dire non trasparente, ma sarebbe un eufemismo, in modo occulto. Cioè la mission impossible era che nessuno se ne accorgesse, e quindi governo e autorità di vigilanza, Banca d'Italia in particolare, di solito tra il venerdì sera e il lunedì mattina facevano sparire una banca, e lunedì mattina uno andava allo sportello e era tutto come prima, ma in realtà quella banca non c'era più, magari rimaneva il nome per un po', magari, però di fatto era scomparsa dove? Nella pancia di un'altra banca. E questo può essere un modo per gestire le crisi, non è detto che sia il migliore, o meglio, non è detto che sempre sia il migliore, in qualche caso magari può anche essere. Cioè io a lezione dico che l'abitudine era di buttare la spazzatura sotto il tappeto. Il problema è che quel tappeto, la banca con la spazzatura in pancia, continuava a operare sul mercato. E se poi questa cosa va avanti in modo, diciamo così, continuo, a un certo punto anche quello che mangia comincia a avere i suoi problemi. Cioè l'Unicredit ha fatto un aumento di capitale, come avete letto nei giorni scorsi, piuttosto massiccio, per l'Italia il più grande mai esistito,
perché non ha ancora digerito Capitalia, che aveva acquisito, sicuramente non con grande entusiasmo, e anche questo è un eufemismo. E Capitalia cos'era? Era l'unione di due gruppi, il gruppo Banca di Roma e il gruppo Banco di Sicilia. Che cos'era il gruppo Banca di Roma? Era la fusione di tre banche: la Cassa di Risparmio di Roma, il Banco Santo Spirito e la Banca di Roma, che prima si chiamava Banco di Roma. Era il tentativo di utilizzare la spazzatura per trasformarla in oro. Fondendo tre cadaveri si pensava di fare una divinità. Il Banco di Sicilia cos'era? Era la fusione tra la Cassa di Risparmio Vittorio Emanuele delle province siciliane e il Banco di Sicilia. La Cassa di Risparmio Vittorio Emanuele è stata ceduta al Banco di Sicilia con un intervento del Fondo di tutela dei depositi, più grande che ci sia mai stato, dove per non mettere la liquidazione e non attivare il rimborso dei depositanti, il Fondo di tutela ha dato 1.000 miliardi di lire, un quarto della potenza di fuoco teorica 4.000 del Fondo di tutela dei depositi dell'epoca, al Banco di Sicilia, perché se la mandi a forfait, non andiamo neanche a fare i conti, creando una situazione che in qualsiasi paese civile sarebbe stata vietata, perché in Sicilia c'erano sostanzialmente due banche importanti, queste due, più qualche banchetta, per capirci, no? Quindi in nessun paese al mondo avrebbero consentito al Banco di Sicilia di fondersi con la Cassa di Risparmio Vittorio Emanuele, proprio per la tutela della concorrenza, che in qualche misura è anche tutela della clientela, perché poi se quello è monopolista può fare le condizioni che vuole. Una battuta sulle due popolari, ma vale anche per il Monte dei Paschi di Siena in misura diversa. Le due popolari sono cresciute negli ultimi anni tantissimo. Se andate a vedere, sono tra le banche italiane che hanno avuto lo sviluppo più intenso. Da dove nasce questo sviluppo? Da una serie molto grande, per Vicenza e anche per Veneto Banca, di acquisizioni che poi sono diventate fusioni, si hanno incorporato o sono rimaste nel gruppo come controllate. Se avete voglia, per curiosità, andate a ripercorrere questo processo di crescita dimensionale. Hanno subito tutta una serie di cadaveri. Proviamo a leggerlo in modo un po' più critico. Hanno tolto le castagne dal fuoco all'autorità di vigilanza, molte volte togliendo dal mercato i cadaveri. E quindi, ovviamente tutto da dimostrare, ma sembra che funzionasse così, io ne sono convinto, avevano un grande credito di riconoscenza da parte dell'autorità di vigilanza. Ma ci ricordiamo tutti quella passeggiata a Lodi di un governatore che aveva anche un cognome molto particolare, a braccetto con il capo di quella banca che aveva fatto la stessa cosa, accorpando cadaveri. Cioè, in sostanza, per nascondere sotto il tappeto la sporcizia, le autorità hanno sempre favorito operazioni non di mercato, perché altrimenti si faceva un'asta. In sostanza, l'autorità di vigilanza individuava una banca e con la moral suasion cosiddetta la convinceva a comprarsi il cadavere. Dopo però, se quella banca aveva qualche piccolo problemino, erano molto clementi, perché avevano chiesto un favore. Ma questa non è una cosa di oggi. Negli anni 70, per aprire uno sportello bancario, le banche dovevano fare richiesta ogni 2 anni, di solito c'era il piano sportelli. Se andavate a vedere i piani sportelli erano incredibili. C'era
uno chiedeva 50 sportelli e gliene davano 2, e poi c'era una banca che ne chiedeva 50 e gliene davano 48. Andavate a scavare un po' e quella si era comprata un cadavere. Cioè è un sistema di gestione delle crisi che per alcuni è brillantissimo, perché non serve a tirare fuori i soldi, non serve, però alla fine il risultato è che se tutte le banche sono consenzienti e per paura dell'autorità di vigilanza molto spesso lo sono state, si ritrovano tutte in pancia un sacco di problemi, e quindi una banca anche brava un po' alla volta lo è meno, e questo è un grande problema, perché la qualità media del sistema viene messa a rischio per nascondere i problemi. Quindi l'approccio, diciamo così, attuale, probabilmente non voluto e non desiderato dall'Italia, ma sicuramente voluto e desiderato da molti altri paesi anche europei, di cui io sono assolutamente convinto sia migliore di quello italico, è quello di dire che quando c'è un problema si isola e si risolve. Quando un ramo di un albero ha problemi si va a potarlo. E nel sistema bancario, quando una banca ha problemi, è meglio isolarla e toglierla dal mercato, perché altrimenti può contaminare tutto il mercato. Quindi noi partiamo da una filosofia che un tempo insegnavamo anche i primi anni. Le banche hanno un problema di esternalità. Se una banca va male, i clienti prendono paura, si mettono in coda allo sportello, c'è anche qualche film su questo, è perché vogliono i loro soldi. I clienti delle altre banche vedono la coda allo sportello di una banca e fanno anche loro nella loro, anche se quella non va male. Ma se tutti vanno a chiedere i soldi allo sportello, i soldi non esistono, perché la quantità di banconote sarà l'1% della quantità della moneta esistente, e quindi saltano tutte, anche quelle buone. Allora, come gestiamo il fenomeno dell'esternalità? Nascondendolo sotto il tappeto, in pancia agli altri, così peggioriamo anche gli altri, oppure isolandolo, mettendolo in quarantena e poi andandolo a liquidare? Secondo me è molto più serio farlo in questo secondo modo. Questo ragionamento purtroppo nel nostro paese è andato avanti senza che nessuno se ne rendesse conto, o pochi, solo quelli che studiano queste cose. È cominciato operativamente nel 1988, quando è stato istituito il Fondo Volontario di Tutela dei Depositanti. Un fondo che poi, con varie modifiche, è diventato obbligatorio, ma già è importante capire che siamo stati, dei paesi europei, il penultimo paese a istituire il Fondo di Tutela dei Depositi. Molti paesi europei dagli anni 30, dopo la grande crisi, avevano cominciato a istituirli, anche non europei. L'India, vi cito solo un nome a caso, ha istituito tra i primi il Fondo di Tutela dei Depositi. L'Italia no, perché noi siamo bravi, siamo furbi, noi risolviamo tutto improvvisando, siamo creativi. Allora, quando nell'88 nasce il Fondo di Tutela dei Depositi e dopo poco, per regole europee, non per regole italiane, diventa obbligatorio, anche se in realtà di fatto tutte le banche aderivano, le BCC avevano già una loro versione, sono rimasti in un fondo loro, ma insomma è obbligatorio anche per loro, quindi diciamo che sono due gestioni. Quando nasce questo fondo, qual è il messaggio? Se tu vuoi essere sicuro completamente, stai sotto l'importo tutelato. Oggi è 100.000 euro, quando è nato il fondo era 200 milioni di lire. Allora, quello che dice la Costituzione, il risparmio è tutelato, cosa vuol dire? Che è tutelato qualsiasi cosa?
o che è tutelato il risparmio come principio, quindi nelle situazioni più deboli c'è una tutela. Secondo me vuol dire questo. E nel momento in cui c'è il fondo di tutela dei depositi, il risparmio è tutelato, almeno quello sotto forma di deposito. Facciamo un ulteriore passaggio. Questo è un po' più tecnico, però è importante. Voi sentite sempre parlare di Basilea 1, Basilea 2, Basilea 3, le regole per le banche, che non sono regole italiane. L'Italia ormai su questo non può dire niente, perché la base della regola viene fatta a Basilea presso la Banca dei Regolamenti Internazionali da un comitato internazionale e poi viene implementata da un punto di vista formale dall'Unione Europea. L'Italia non ha voce in capitolo, perché la regola è quella, è vincolante, non è che l'Italia può cambiarla. Per fortuna dico io, perché sennò faremo di quei pasticci incredibili. Allora, quando nasce Basilea 2, tutti, compresi i giornali, che è inutile che si lamentino che la gente non legge i giornali, perché fanno schifo anche i giornali d'Italia, non solo le leggi e l'applicazione delle leggi, perché se andate a vedere il titolo e leggete l'articolo non c'è mai nessuna corrispondenza, fanno solo le sparate per attirare, poi sono, anche se sono 24 ore qualche volta ci sono delle imprecisioni marchiane, quindi è proprio la mentalità italica di essere approssimativi e puntare tutto sul colpo di reni, la furbata, il colpo di genio, ma non si va avanti con il singolo colpo di genio, si va avanti con un metodo ordinato di funzionamento. Allora, su Basilea 2 tutti si sono concentrati sul problema della restrizione creditizia. Oddio, arriva Basilea 2, le imprese non avranno più i soldi. Allora, primo, Basilea 2 rispetto a Basilea 1, quello dell'88, rende meno pesante per le banche fare crediti alle imprese, perché prima c'era un coefficiente 100% per tutti e dopo invece può essere anche più basso. Però per essere più basso bisogna che le imprese dimostrino alla banca e la banca dimostra all'autorità di vigilanza la qualità del credito. Per cui Basilea 2 non ha aggravato il peso per le imprese, ma ha creato l'opportunità per le banche di fare maggior credito se riescono ad avere imprese buone. Ma in un contesto come il nostro, in cui la gran parte dei clienti delle banche danno bilanci, direi falsi, quantomeno inattendibili, poter dimostrare la qualità del credito in modo serio non c'è. Adesso le regole della BCE impongono di fare una valutazione prospettica del credito, guardando i flussi di cassa futuri, ma le imprese piccole italiane, qualche volta anche medie, che calcolano, ma non per la banca, per loro stesse, per ragionare sulle proprie scelte, i flussi di cassa prospettici sono pochissimi. Cioè praticamente è come andare via in barca senza la bussola, senza sestante. E speriamo che il vento tiri dalla parte giusta. Cioè, è un modo di gestire le cose piuttosto approssimativo. Cultura finanziaria non è solo quella dei risparmiatori, è anche quella delle imprese, che non possono pensare di gestire l'impresa senza conoscere la finanza, perché è una follia, anche se è un'impresa piccola. E io quelle poche volte che vado a fare, non vado quasi mai più, qualche lezione nelle banche sui fidi, dico sempre questo: se un imprenditore mi manda a trattare il fido commercialista, io gli dico di andare dall'altra banca, non perché non gli serve il commercialista, ma perché io ho dei soldi a lui, non il commercialista, quindi lui deve capire le cose. Se non è in grado di venirmi a spiegare come funziona la finanza della sua impresa, non è un imprenditore, è un cialtrone. E dopo non è il commercialista che fa funzionare l'impresa, è lui, e lui lo sa. Allora si paga il commercialista per farsi insegnare le cose sulla sua azienda, ma non per me banca, per lui che deve prendere le decisioni. Anche questa è l'educazione finanziaria, non è solo quella agli imprenditori. Ma tornando a Basilea 2, tutti si sono concentrati sul problema del credito e nessuno ha detto una cosa fondamentale.
Il Basilea 2 è passato da un modello Basilea 1 in cui c'era solo una regola per calcolare quanto patrimonio devono avere le banche, ai cosiddetti 3 pilastri di Basilea, cioè 3 corpus di regole non solo meramente contabili, di cui il terzo, che quasi nessuno conosce ancora oggi, nonostante sia implementato, esteso alle assicurazioni, eccetera, era un elemento fondamentale dell'evoluzione della logica della tutela del risparmio, perché è l'obbligo di dare un'informativa nel sito e nel bilancio, quindi accessibile a chiunque, su tutta una serie di elementi che prima erano segreti. Tra questi la solvibilità, cioè la banca deve mettere in pubblico quello che prima era solo un rapporto con la banca centrale, con l'autorità di vigilanza, cioè la valutazione della sua rischiosità, anche molto analitica, anche divisa per comparti, per cui chiunque di voi si va a vedere o sul sito della banca o sul bilancio si trova alla fine della nota integrativa un po' di paginette in cui vede lo stato di salute della sua banca. E questo è il secondo passaggio, no? Primo passaggio, tutela dei depositanti fino a una certa somma. Secondo passaggio, informativa obbligatoria. Quindi chi è oltre quella somma, se vuole, come buon padre di famiglia, amministrare le sue cose, va a leggere, e se si convince che quella banca è buona, mette lì qualsiasi cosa, se no cambia banca oppure sta sotto la soglia del fondo di tutela. Terzo passaggio, a livello europeo, è il bail-in. A questo punto togliamo dal mercato in modo trasparente quelli che non si comportano bene o che hanno problemi. Qualche volta uno può anche fallire comportandosi bene, perché la crisi, eccetera, ci sono diverse motivazioni. Da questo punto di vista il meccanismo del bail-in è molto trasparente, perché innanzitutto parte dalla presa d'atto della crisi. Con la presa d'atto della crisi l'autorità di vigilanza, che per noi oggi è la BCE perché siamo nell'unione bancaria, segnala a un'altra autorità, l'autorità di risoluzione, che è un soggetto diverso, la situazione di crisi e gli passa la palla. L'autorità di risoluzione può decidere di cercare di fare una risoluzione, cioè di risolvere il problema senza liquidare, oppure di mettere in liquidazione. Ma se decide di mettere in liquidazione è perché non ci sono i presupposti economici per fare il risanamento, altrimenti tenta il risanamento. E questo chiude il cerchio. Cioè, a questo punto c'è la tutela per il piccolo risparmio, c'è l'informativa per il risparmiatore non piccolo, che quindi dovremmo considerare attento, e poi c'è la pulizia dei cadaveri sul mercato, come avviene in tutti i settori. Cioè, in Italia abbiamo anche questo problema, che i fallimenti durano una vita e si fa fallire uno quando già puzza di cadavere. Invece bisognerebbe fare fallimenti quando uno va male e non c'è più niente da fare perché costa molto meno e si riesce a salvare qualcosa, no? E comunque il bail-in non è quel dramma che tutti immaginano, sarà un dramma per i dipendenti probabilmente, più di tutto, ma poi quella banca lì non è che viene chiusa e cancellata, i pezzi sani vengono venduti ad altre banche, se ci sono pezzi sani. Se non ci sono pezzi sani viene chiuso tutto, ma qualcosa di sano c'è sempre. Il problema è l'equilibrio tra la parte sana e quella malata, no? È evidente che se questo equilibrio pende dalla parte del malato non c'è niente da fare. Cioè è quasi un accanimento terapeutico cercare di tenerle in piedi. Quindi io chiuderei ricollegandomi a quello che ho detto all'inizio, che forse questo tentativo di continuare a mettere dentro soldi senza mai risolvere il problema, o sono stupidi, non hanno capito qual è il problema, quindi non hanno dato una risposta adeguata, ma non credo, oppure è un accanimento terapeutico, non hanno il coraggio di dire che la soluzione non c'è. Per esempio, a mio avviso, per le due banche venete, la soluzione assolutamente peggiore immaginabile è quella che stanno seguendo, l'ipotesi di fonderle.
perché hanno talmente tante sovrapposizioni che dalla fusione distrugge valore. Sarebbe molto meglio venderle separate a qualcuno che è interessato a quegli sportelli, a quelle aree territoriali dove comunque hanno una presenza importante. Quella sarebbe una soluzione che può conservare un po' di valore, ma temo che fondendole si distrugge ancora valore e non si riuscirà poi a rimetterle in piedi facilmente. Grazie.